Il dono alivia la povertà dei bisognosi. A generosidade. A generosidade inspira outros a dar. O compartilhar. La condivisione. O compartilhar fortalece os laços sociais. La condivisione rafforza i legami sociali. A ajuda mutua. L'aiuto reciproco. A ajuda mutua uni a comunidade local. L'aiuto reciproco unisce la comunità locale. A solidariedade. La solidarietà. A solidariedade combate a injustiça social. La solidarietà combate l'injustiça sociale. La colaboração. La colaboração. A colaboração resolve os problemas comuns. La colaboração resolve i problemi comuns. O altruismo. O altruismo. L'altruismo. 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 O condivisione que o cu�로 museu migliora o mundo para todos. A compaixão. A Россuição. A compassão cura os corações feridos. É só um coração o corpo. feriti. La compassione guarisce i cuori feriti. Il volontariato. Il volontariato. Il volontariato. Il volontariato. Il volontariato arricchisce la vita comunitaria. Il volontariato. Il volontariato arricchisce la vita comunitaria. La cooperazione. La cooperazione. La cooperazione. A cooperazione alcanza os objetivos comuns. La cooperazione raggiunge gli obiettivi comunin. La cooperazione raggiunge gli obiettivi comunin. L'empatia. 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 L'empatia entende i sentimenti altrui. L'empatia comprende i sentimenti altrui. L'empatia comprende i sentimenti altrui. A carità. L'empatia. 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 Il sostegno. Il sostegno incoraggia le persone in difficoltà. La fraternità. La fratellanza. La fraternità unisce i popoli del mondo. La fraternità unisce i popoli del mondo. La fraternità unisce i popoli del mondo. La ospitalità. La ospitalità. La ospitalità. La ospitalità accoglie lo straniero in casa. La reciprocità. La reciprocità. La reciprocità. La reciprocità equilibra gli scambi reciproci. La reciprocità. La reciprocità. Equilibra gli scambi reciproci. Il beneficio. Il beneficio. Il beneficio. Il beneficio lucra toda a società. Il beneficio giova tutta la società. Il beneficio giova tutta la società. Il beneficio giova tutta la società. La comunità unisce le persone del quartiere. Il intercambio enrichisce le culture diverse. La mutualità. La mutualità. La mutualità protegge tutti i membri. Il collettivo. Il collettivo. Il collettivo. Il collettivo raduna le forze di tutti. Il collettivo raduna le forze di tutti. Il contributo. Il contributo. Il contributo. Il contributo migliora l'intera società. Il contributo migliora l'intera società. Il contributo. A unidades. L'unità. L'unità. Il contributo. L'unità afforza l'intero gruppo. La redistribuzione. La redistribuzione. La redistribuzione riduce i divari sociali. La rete. La rete. La rete connetta le persone tra loro. La simbiosi. La simbiosi. La simbiosi beneficia tutti i partecipanti. La simbiosi beneficia tutti i partecipanti. La simbiosi. Beneficia tutti i partecipanti. La simbiosi. La simbiosi.